via ho provato gli ostacoli, nessuna traccia di Roma controllare gli ascensori, ogni presa d'aria, anche il suo attenzione, andiamo, andiamo! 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 andiamo, trovato il tronco! e salve! eeeh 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 se vuoi dimostrare la tua innocenza, questa è l'occasione ma tu prova a fare una sola bossa falsa e io ti faccio fuori con le mie mani siamo intesi! eeeh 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 eeeh